Io mando la focaccia, no focaccia Io mando la focaccia all'onion Tengo un piccolo sfoccion Dai fate quella di primo 1, 2 Grazie Grazie Garosi in primo piano, grazie Bell'occhio, bella lingua, no? Ecco qua, vieni qua da Big Noisy Big Noisy Big Noisy Vediamo, vediamo, ecco No, vi approccio Bene Ok